Qui giace, in questa voce riposa, seppure vi è luogo dei morti e non accada, poiché nulla è impossibile, che corrano infiniti a rimpolpare il buio eco del tempo. Qui giace, in questa voce riposa, un piegatore di lenzuoli. Di quando nacqui, di quando fui bambino, poco e difficilmente posso dire, perché inenarrabile è l'infanzia, se non per un gran cenno del sorriso e un guizzo silenzioso di scoiattoli. Ma subito mi piacquero i lenzuoli. Li guardavo lontani e numerosi sul ciglio di colline, splendente vento. Poi, adolescente, mi piegai sul letto, a spremere sul letto contro voglia la voglia del ventre d'amore, e piansi sul bagnato, e troppo odiai la chiazza ragrumata che sul bianco, grande lenzuolo, come in un bel deserto inseminato, muta, bruciava. Oasi. Poi occorse un lavoro, molto brigarono i parenti in favore dell'avvocatura, o almeno che sapessi combinare materie plastiche o avessi una bottega, ma fui indocile, mite, ostinato, con le ascelle sudate, lottai e finii per fuggire. Lasciai falsi indirizzi. Cresceva il mio pensiero. Pensavo il tempo, il largo eco spaziale, le città antiche, le alte vicende, gli immensi assassini, i vaghi nomi, ma sempre ripensavo i lenzuoli, li vedevo, toccavo, non trovavo nella lena di immagini terrene niente di più perfetto ed ammirevole. Un lenzuolo si stende bianco e grande, non come mare, inutilmente piatto su cui si sfoga isterico lo struzzo. Un lenzuolo si stende bianco e vasto, ospitale, ampio e uguale, tendenzialmente puro, ha rapporti col corpo, l'aria, l'acqua, perde acquista fragranza e pulizia, un'unita eleganza, un'esattezza morbida. Un lenzuolo ha una mite armonia. Tendenzialmente puro, gran quadrato, o meglio che quadrato, fatto a sezione aurea, però imperfetta, in modo che rimanga un dubbio quieto nella perfezione. Un lenzuolo, sia seta silenziosa, sia liscio, limpido, lino, orlo, ornato, il fagotto slegato per la merenda dei sogni. Una volta per tutte mi chiesi, chi li aiuta? Chi aiuta le donne che li lavano e che dopo li stirano a piegarli i lenzuoli? Qualche volta qualcuno, quasi sempre nessuno. E piegare un lenzuolo è faticoso per una donna sola, per quanto lunghe siano le sue braccia, per quanto si stringa al petto il mento, abbassando la faccia nella breve umiltà del piegamento. E decisi che era il mio lavoro, una cosa mai fatta da solo, ma sempre almeno in due, un utile, duttile, impensato servizio. Camminai per le strade gridando come gli antichi arrotini, ombrellai, impagliatori, spazzacamini, gridavo: chi vuole?
Chi vuole il piegatore di lenzuoli? Dov'è chi ha lenzuoli da piegare? Facce di donne da prima titubavano dietro le finestre, o appena sporte da terrazze e da porte mi ridevano. Io no. Poi una aprì e gridò: io ne ho quattro da piegare, piegatore, quanto sarà pagare? Così molte apriva, e io salivo cantando al lavoro, una nota ogni scalino, oppure entravo nel cortile, fra il sole d'oro e i polli, era un lavoro fatto presto e bene, il lenzuolo nel mezzo, ventoso splendeva sulle facce, io parlavo, ridevo e ascoltavo lo scherzoso lamento delle massaie regine, chiedevo poca paga, frutta, noci, un bicchiere di vino, 10 lenzuoli, un soldo, 9, solo minestra e pane caldo. Quello era danzare, a braccia larghe prima, poi unite, e tenti, tirare, poi piegare, poi fare i passi avanti e consegnare. E una donna aspettava i miei passi, un'altra mi veniva incontro, che un'altra ci si incontrava a mezza via dove il lenzuolo diventava un muro morbido, bianco, un lieve limitare, non sempre, ma nemmeno raramente. Ci toccavamo le dita, non ogni volta, ma nemmeno mai, ci guardavamo gli occhi da vicino. Frequentemente la bocca baciavo, in un rapido errore mai punito. E quando accadde che un solo lenzuolo fu piegato molte volte e spiegato come un'idea nella conversazione, molte volte portato con reciproco passo a congiunzione, come se lo sfacesse una magia dispettosa e segreta, e allora infine, disfatto e spalancato sotto la forte festa, quel lenzuolo ritornava lenzuolo da bucato. Così furono gli anni, con le mani così benedicenti, con le facce di donne davanti, e fra le dita, quei petali grandi, avevo il mio giro, avevo affari, i miei buoni paesi. Poi d'improvviso una maggiore povertà costrinse le donne a non chiamarmi, silenziose, mute, furiose, sole, a occhi chiusi, ricordando, rotte di sospiro, piegavano i lenzuoli. Così emigrai, la Francia, la Germania, dove ridendo strilli dalla gola grosse, chiare ragazze mi strappavano coi lenzuoli le braccia, vino e pane dallo strano sapore, mi sfregiava le mani l'acre ricamo dei lenzuoli ungheresi. E camminai. Giunse un ottobre lento, ancora estate. Gridavo come sempre: chi vuole il piegatore di lenzuolo? C'era una casa che non ricordavo, per quanto molte volte lungo gli anni di lì fossi passato. Stava accanto ad un buio ponte ferroviario. Si affacciava una ragazza e con un cenno disse: salire. Nelle sue stanze bollivano chiare, strane, liscivie, luminose, fiori, cortecce profumate. Io la seguii nel tiepido solaio. Quanti lenzuoli? Chiesi. 1, rispose, e si legò i capelli, bisbigliando un'aria di Bretagna. Era un lenzuolo immenso, mai veduto, steso sul pavimento, illuminato. Lo piegavamo e non finiva mai.
raddoppiavamo, gran peso che ingrandiva pulito, luce riassunta, lento abbagliamento, cappa diffusa, floscia, pietra intricata. Mi costerà 2 soldi, io gridavo, cercando nelle mani nel biancore. E se non li ho, rispondeva nascosta, se non li hai, vedremo. Stanchezza e desiderio di averla e di finire. Con quel sipario che sempre si chiudeva, la svelava e la nascondeva, illuminava a lampi la sua faccia, peso dolente sopra le braccia, lasca e lenta catena di tela, pania esatta e lucente, finalmente tornò davanti a me cieco, sfiatato, lottando come me con quel lenzuolo, con i capelli disfatti. Non amichevole faccia dell'amore. Dentro quel bacio più di ogni altro desiderato la vita mi passò come una colpa passa a chi è perdonato. Così ora descritto in questa lapide segno un luogo del mondo dove ancora avvengono cammini e splende il sole.